Siamo arrivati, siamo arrivati! Uè, bagai, non siamo mica partiti. Andiamo? Sì! E il costume l'hai preso? Sì, l'ho preso. Ho anche voglia di andare per musei. Certo, anche a massa. Amore, quest'estate vuoi andare in collina? Vuoi andare in pianura? Ti porto in un posto proprio bellino. Insomma, grullo, si mangia pure bene. Romagna La vacanza degli italiani E c'è anche il mare La vacanza delle italiane